Telespettatori di Antenna 3, buona giornata e buona domenica con la prima edizione dei nostri telegiornali, insieme fino alle 13:30 con tutte le notizie di cronaca della giornata e gli aggiornamenti, oltre che gli approfondimenti su quelli che sono i principali temi di attualità di queste settimane. Ma cominciamo subito con una notizia di cronaca, perché sono state rese note le generalità delle 2 vittime venete del terribile incidente che si è verificato in Istria. La coppia era diretta in moto a Rovigno per una vacanza. Le autorità hanno aperto un'inchiesta sul 58enne croato che ha provocato la tragedia con un sorpasso azzardato. Sono Lara Bisson, 39 anni, di Noventa Vicentina, e Michele Polesello, 46 anni, attualmente residente a Jesolo, ma fino a qualche anno fa residente ad Oderzo, le 2 vittime del terribile incidente in moto in Istria. A quasi 48 ore dal drammatico schianto sono state rese note le generalità delle 2 vittime venete. Polesello, che lavorava alla Arex di Mansuè, è morto sul colpo. Lara Bisson, laureata allo UAV di Venezia ed interior designer a Torri di Quartesolo, è deceduta all'ospedale. L'incidente si è verificato venerdì nell'area centrale dell'Istria, tra Pisino e Bompaderne, in Croazia. La coppia, diretta a Rovigno per un periodo di vacanza, procedeva in sella ad una moto, una BMW, quando improvvisamente lungo la statale il furgone, condotto da un cittadino croato di 58 anni, poi denunciato a piede libero, li avrebbe travolti durante una manovra di sorpasso in un tratto in cui non era consentito. L'impatto è stato violentissimo. Michele Polesello è morto praticamente sul colpo. Lara Bisson, trasportata all'ospedale di Pola in condizioni disperate, si è spenta poche ore dopo il ricovero. La magistratura croata ha disposto le autopsie. Solo dopo gli esami arriverà il nulla osta per il rientro in Italia delle salme. E ci sono anche 2 notizie di questa mattina relativamente ad incendi che sono divampati nel Veneziano. All'alba di oggi i vigili del fuoco sono intervenuti presso l'autorimessa comunale in piazzale Roma Venezia per l'incendio di un gruppo elettrogeno. Il custode è stato ricoverato in ospedale per avere respirato del fumo. I pompieri, arrivati da Mestre con un'autopompa, un'autobotte e 7 operatori, hanno prontamente spento le fiamme che hanno interessato il piccolo locale elettrico. Il custode è stato preso in cura dal personale del 118 e trasferito per controlli in pronto soccorso. Le operazioni di messa in sicurezza e areazione dei locali sono terminate questa mattina. E sempre all'alba di oggi i pompieri sono intervenuti a Chioggia, Isola Verde di Chioggia, in prossimità del campeggio Isamar in via delle Nazioni Unite, per l'incendio di un'auto sportiva. Fortunatamente nessuna persona è rimasta ferita. Il conducente della vettura difatti è riuscito ad accostare e a scendere dalla macchina mentre appunto quest'ultima prendeva fuoco. I pompieri, arrivati dal locale di staccamento con autopompa e autobotte, sono riusciti a spegnere l'incendio. L'auto, la vedete nelle immagini, è andata completamente distrutta. I pompieri sono comunque riusciti ad evitare che le fiamme si propagassero agli alberi vicini e anche appunto al vicino campeggio. Queste le notizie di giornata, di mattinata per quanto riguarda la cronaca. Ora parliamo di consumi che con l'aumento dell'inflazione stanno destando non poca preoccupazione nei consumatori. Vedo che abbiamo in collegamento, e lo ringrazio per essere con noi, Stefano Bellotto, Adiconsum Treviso Belluno. Buongiorno Bellotto, grazie mille davvero per essere con noi. Allora, inflazione all'8%, abbiamo sentito i dati di queste ultime ore, mai così alta dal 1986. Che cosa significa questo e che cosa comporta poi nella vita pratica di tutti noi? Sì, buongiorno, grazie per l'invito intanto. Stavo preparandomi a questo incontro di quest'oggi e ho voluto andare a fare un momento di paragone con le altre situazioni. Noi abbiamo attualmente in Germania un'inflazione al 7,9, in Francia al 5,2, mentre in Spagna all'8,7. Per cui siamo in una
situazione nella quale l'inflazione a livello europeo, dopo circa 20 anni nella quale era attorno al 2%, a volte anche sotto, è improvvisamente ripresa. Per dire, in Turchia, ma il caso è particolare, è al 70%, negli Stati Uniti è attorno all'8, 8 e 9%. Noi siamo in questa situazione alla quale non eravamo più abituati da circa 20 anni. Allora è un movimento particolarmente anomalo, che deriva sia da tensioni finanziarie che dalla tensione della guerra. Se noi andiamo a leggere quelli che sono i grafici degli ultimi 20 anni, noi vedevamo un'inflazione sempre in questa maniera. Dal 2017 in poi l'inflazione in Italia è salita in questa maniera, non non da gennaio 2022, ma già dal 2021 era iniziato un momento di ripresa forte dell'inflazione, che all'epoca si pensava fosse dovuta a più domanda rispetto all'offerta, e che purtroppo la guerra ha portato a crescere. È un'inflazione che deriva da costi, in particolare il costo dell'energia, e che si riverbera su tutte le filiere produttive. Pertanto anche il consumatore che va nel supermercato trova prezzi notevolmente più alti. Per dire, la coca è passata da 1,55 a 1,73 alla bottiglia da 1,5 litri, piuttosto che i formaggi, piuttosto che il pane, piuttosto che tutto. E questo pesa in maniera indistinta su tutta la platea, per quello è definita una tassa ingiusta, perché colpisce tutti indipendentemente dal reddito, e soprattutto la benzina e anche l'elettricità. Questo è il momento nel quale ci troviamo in questo momento. Ecco, quindi, ed è una cosa che ovviamente stiamo vedendo tutti noi, no? Da il caro carburante, insomma, di cui abbiamo già parlato ampiamente nel corso di questi ultimi mesi, al caro energia, al caro bollette. Ora appunto anche nel carrello della spesa si cominciano a vedere e in maniera anche piuttosto consistente, no? Quelli che sono appunto gli effetti di questi rincari. Come possiamo quindi difenderci noi consumatori? Una tassa ingiusta, lei ha detto giustamente, perché colpisce indifferentemente, no? Tutti quanti, a prescindere dal reddito, e ovviamente è evidente che quelli che sono maggiormente penalizzati sono proprio i cittadini nelle fasce meno abbienti della popolazione, no? Sì, guardi, noi abbiamo giovani, pensionati e persone a reddito dipendente e fisso, i quali portano l'80% dell'introito fiscale dello Stato. Ed è grazie alla riduzione di accise piuttosto che altri strumenti, cioè alla fine sempre e comunque facendo pagare la cosa a chi produce a reddito fisso, che il governo giustamente sta cercando di intervenire. Non può fare altro il governo in questa fase che non sia rinnovare il bonus energia, che non sia intervenire sulle accise come ha fatto in maniera sperabilmente strutturale, ridurre l'IVA sul gas. Queste sono le misure che non possono non essere fatte, ok? Per colpire quello che è un processo che è distorto da un punto di vista finanziario, perché mentre il costo alla produzione dell'energia è questo, il costo al consumatore e anche all'impresa che viene addebitato è questo, per un sistema distorto di creazione dei prezzi, che giustamente Draghi ha definito extra profitti e che vengono tassati. Noi non possiamo far altro, il governo non può far altro in questo momento che intervenire con una leva fiscale. Può anche fare qualcosa di più nel momento in cui agevola il rinnovo dei contratti attraverso una rimodulazione del cuneo fiscale, di modo da far avere più soldi nelle tasche dei contribuenti e dei consumatori. Ci sono queste due misure che chiediamo e possono essere messe in atto dal governo. Dopodiché ci sono una serie di misure che possiamo invece mettere in atto noi, sia da un punto di vista di attenzione per quanto riguarda l'energia, la scelta del fornitore in particolare, che anche in tema di risparmio. Io ebbi modo di parlare la volta scorsa del fatto che se avessimo messo via un euro al giorno dalla nascita dell'euro ad oggi avremmo 7.500 euro. Cioè, a dire, dobbiamo anche pensare in maniera diversa a come risparmiamo i nostri soldi. Adesso ci sarà ad ottobre il mese dell'educazione finanziaria e secondo me l'italiano deve ragionare anche su queste cose, non solo sul capire quanto e come spende, ma anche come eventualmente risparmiare, perché altrimenti
rischiamo di non imparare da questa lezione, che invece è molto importante, qualcosa per il futuro, anche per i nostri figli. Senz'altro, perché anche proprio questo, il tema del risparmio, no? È un tema di grandissima attualità, perché diciamo nella maggior parte dei cittadini, della gente comune, il risparmio diciamo viene molto spesso accumulato sul conto corrente, magari soprattutto le persone più anziane, ma anche tanti giovani che non hanno molta dimestichezza con gli strumenti finanziari. L'Italia, lo sappiamo, insomma, rispetto al resto dell'Europa pecca, no? In questo, proprio nell'educazione finanziaria della popolazione, e tendono quindi magari il risparmio a lasciarlo accantonato sul conto corrente perché hanno paura di fare degli investimenti. L'altra forma tradizionale di risparmio, particolarmente poi frequente nel nostro territorio, no? Nel nostro Veneto, è quella di investire nel mattone, il famoso mal di casa, no? dei veneti, quindi magari si cerca di risparmiare e con i risparmi di una vita si compra magari un piccolo appartamento, una seconda casa che può essere per le vacanze, ma che può essere anche da lasciare in eredità per i figli. Anche queste forme di investimento al momento, insomma, non sembrano risultare più così vantaggiose, no? No, allora diciamo sicuramente lasciare i soldi in un conto corrente con l'inflazione all'8% significa perdere l'8% su base annua di potenzialità di spesa. Oddio, è meglio che non fare come fanno molti che si rivolgono anche alle nostre associazioni, andare a investire in criptovalute piuttosto che altri strumenti che non sono trasparenti, perché quello che mi succede è uscito anche sulla cronaca dei giornali: persone che investono prima 5, poi 7, poi 10.000 euro, a volte tramite addirittura SMS o WhatsApp, su criptovalute, e poi la persona che le ha prese sparisce. Oppure ti dice: guarda che per disinvestire devi pagare una commissione di 2.000 euro. Questo le banche tradizionali lo evitano accuratamente, e le banche tradizionali propongono forme di investimento serie. Le banche serie, quelle radicate nel territorio, così come le più grandi. Per cui l'investitore può trovare nella banca quella che è la risposta alle sue esigenze. C'è una cosa che mi premeva molto dire, ed è il discorso dei tassi di interesse, perché solitamente riguarda sempre l'investimento nel caso in cui uno lo faccia con un mutuo. Solitamente nel momento in cui ci sono momenti di inflazione alta, si presume che per ridurre questa inflazione sia necessario aumentare i tassi di interesse. Perché? Perché più aumenti il tasso di interesse, meno la gente è portata a chiedere finanziamenti piuttosto che altro, e si rallenta l'economia. Okay? Questa è una ricetta che va bene nel momento in cui l'inflazione è un'inflazione che deriva da un eccesso nel rapporto tra domanda e offerta, ma la nostra inflazione, quella che stiamo vivendo in Europa, è un'inflazione da costi. Okay? Dal costo dell'energia, è un'inflazione assolutamente anomala che deriva da un evento anomalo, qual è il costo dell'energia. Rispondere, come si stava pensando di fare, con un aumento dei tassi sui mutui, non penso sia la risposta giusta. E se fossi un ragazzo giovane che dovesse attualmente pensare a fare un finanziamento per comprare una casa piuttosto che altro, con i redditi che ci sono in particolare per i giovani, questo bloccherebbe i miei progetti. Questa è una cosa alla quale come sindacato siamo molto attenti, perché ne va, ripeto, del futuro dei nostri giovani, sia per quanto riguarda l'indebitamento, tassi di mutui, che per quanto riguarda l'investimento. Noi da questa situazione dobbiamo capire qualcosa. Se ritorniamo come eravamo prima, non abbiamo capito nulla. Non dobbiamo lasciar perdere questa occasione di un'inflazione così alta per fare un ragionamento sui nostri stili di pensiero, di consumo e anche di vita. Ecco, secondo lei è destinata a protrarsi a lungo questa situazione? Allora, immagino che naturalmente la sfera di cristallo non ce l'ha nessuno, chiaramente, ma no. diciamo gli elementi attualmente come dire, in possesso, che analisi consentono di fare? Allora, così come sui tassi non è possibile fare previsioni, nemmeno sull'inflazione. Ci sono degli elementi scatenanti. L'inflazione, sicuramente la guerra è stata determinante, e le conseguenti scelte politiche dei vari attori. Chiaro che nel momento in cui queste venissero tolte dal tavolo è possibile una diminuzione. Ripeto, è possibile.
non sono in grado di indicare, nessuno è in grado di farlo. Certo c'è un'urgenza, perché tu puoi anche pensare di sopportare questa cosa per 1 o 2 mesi, tu puoi anche considerare il fatto che ad esempio gli aerei sono aumentati del 94% il costo, in un periodo, guarda caso, di ferie, così come le colombe aumentano notevolmente sotto Pasqua, eccetera. Ci sono dei movimenti che sono collegati a un certo periodo. Certo, tu non puoi pensare che per i prossimi 3 o 4 mesi la cosa continui così. La speranza è che vi sia uno stop della guerra, sia perché è bene che vi sia per gli effetti di ciò di cui stiamo parlando, però, ripeto, questo deve essere accompagnato da azioni che il governo può mettere in atto per ridurre l'impatto dei costi dell'energia e per facilitare il rinnovo dei contratti avendo attenzione al cuneo fiscale, perché alla fine l'importante è che vi sia un aumento della capacità di spesa, evitando di rimettersi in quel circolo tra redditi e inflazione che ci aveva portato alla scala mobile e altro, perché non è questa la via per combattere l'inflazione. Devono aumentare i redditi perché aumenta la produttività e che pertanto il sistema economico e finanziario è più sano. Questo deve essere l'obiettivo che ci dobbiamo dare. Ecco Bellotto, velocissimamente prima di salutarci volevo chiederle brevemente insomma, di illustrare, lei ci ha mandato anche delle slide con dei decaloghi diciamo, che voi consigliate, proprio raccomandate ai consumatori sia per quanto riguarda il bilancio familiare sia per quanto riguarda l'energia. Cominciamo dal bilancio familiare. Allora, la necessità è quella di avere sott'occhio i movimenti e le proprie spese, ok? Per capire. L'altra parte importante è un risparmio del almeno 10% di quello che si riesce a guadagnare mettendolo da parte in un capitale che si autoalimenta. Ridurre ciò che non è indispensabile e stare attenti al ricorso a carte di credito laterali piuttosto che altro, perché aumenta l'indebitamento. E ricordarsi che in caso di bisogno, per quanto riguarda l'indebitamento, è possibile avere un supporto con la legge 3/2012. Questo per quanto riguarda il bilancio familiare. Attenzione alle truffe, perché tra l'altro già in una situazione così com'è pesante, l'ultima che mi è successa è di gente che va a vendere rilevatori di gas a 800 euro nella zona di Castelfranco, ok, che sono prodotti che costano al massimo 40 euro e vengono venduti spacciati come obbligatori, per cui già la gente soffre a sufficienza, se si vedono anche truffati la cosa diventa un problema, per cui attenzione alle truffe. Per quanto riguarda l'energia, ribadiamo quello che abbiamo sempre detto, e cioè rivolgersi attraverso il portale offerte, individuare la propria offerta, rivolgersi a società o radicate nel territorio che si conoscono e che si possono frequentare, o a società con una struttura di reclamo in grado di rispondere. Questo è importante. Grazie, io la ringrazio Bellotto per essere stato con noi, le auguro una buona giornata e una buona domenica, grazie, un saluto. Buona giornata, grazie. Grazie. Allora, noi ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, poi restate con noi perché continueremo con gli aggiornamenti di cronaca, ma parleremo anche del Covid, perché purtroppo, l'abbiamo sentito in questi giorni, si sta assistendo ad una recrudescenza sia per quanto riguarda i contagi che per quanto riguarda anche i ricoveri. Pubblicità, a tra poco. Telespettatori di Antenna 3, eccoci nuovamente in diretta con la prima edizione dei nostri telegiornali. Parliamo ora di Covid. Ringrazio per essere con noi il direttore generale dell'ULSS 2 della Marca Trevigiana, Francesco Benazzi. Buongiorno direttore. Buongiorno a lei, buongiorno a tutti. Grazie. Allora, prima di fare qualsiasi considerazione, vediamo insieme quelli che sono i dati del bollettino di oggi, arrivati proprio poco fa da Azienda Zero, relativamente all'andamento dei contagi nella nostra regione. Leggermente in calo rispetto a ieri, perché siamo a 6.448 nuovi positivi nelle ultime 24 ore, ma sappiamo che appunto nei giorni festivi il dato è come sempre, diciamo, edulcorato dal minor numero di
di tamponi. Treviso peraltro vediamo appunto è oggi la prima in Veneto per quanto riguarda i nuovi positivi, 1351, mentre cresce comunque significativamente il numero complessivo degli attuali positivi in Veneto, che sono 79.523 più 1.710 rispetto a ieri. Un decesso e cresce però il numero delle ospedalizzazioni, 670 ricoverati in area medica, 32 in terapia intensiva. Insomma, dottor Benazzi, una fiammata estiva che molto probabilmente nessuno si aspettava, nel senso si pensava che finalmente con l'arrivo del caldo almeno uno dei dati positivi di questo enorme caldo fosse proprio quello della riduzione dei contagi. In realtà Omicron 5 ha un po' preso di sorpresa con una fiammata del genere, no? Sì, assolutamente. Guardi, Omicron 5 lo sapevamo, era 10-15 volte più contagioso, del Delta, dal punto di vista della diffusione del virus, della contagiosità. Non pensavamo però che con l'estate i raggi ultravioletti c'è sempre stato un calo estivo, anche se effettivamente l'anno scorso è stato anche anticipato da zone rosse e da altre cose. Però devo dire che nessuno di noi poteva pensare di arrivare a questi livelli. Oggi noi siamo a 810 casi positivi su 100.000 e abbiamo 3 persone in terapia intensiva a Treviso. È vero, sono persone anziane con pluripatologie, che 2 di questi avevano fatto solo le 3 dosi, non la quarta dose, però dimostra che effettivamente l'incidenza sta aumentando e in certi comuni abbiamo superato anche i 1.000 casi su 100.000 abitanti, cosa che vedevamo solo nel momento di massima difficoltà qualche mese fa. Ecco, quali sono le aree più colpite, direttore? Guardi, abbiamo sempre la solita area, dei comuni della Pedemontana, dove evidentemente le vaccinazioni, anche la percentuale di vaccinati è inferiore, ma poi abbiamo, devo dire, un po' a macchia di leopardo, da zone che vanno da 300 positivi su 100.000 fino come dicevo, a 1.150 di qualche comune. Ecco, noi pensiamo anche che possa esserci da qua al 15 di luglio anche un aumento di ricoveri. Oggi siamo intorno ai 100 ricoveri. Per fortuna l'80% di questi sono i cosiddetti Covid per caso, cioè persone che arrivano in ospedale con altre problematiche e magari perché avevano ovviamente un intervento da fare, soprattutto a livello chirurgico, persone che magari si hanno un po' di raffreddore, pure di fare l'intervento vengono giustamente in ospedale, li troviamo positivi, poi abbiamo il problema di isolarli, perché chiaramente essendo molto diffusivo il rischio di creare dei cluster all'interno del reparto è abbastanza facile e per cui dobbiamo isolarli e quindi creare dei posti letto, per cui abbiamo riaperto ormai oltre 100 posti letto, siamo a 60 su Treviso. Le dico, ieri sera per esempio sono entrati 8 positivi di malattie infettive, ieri sera. Quindi abbiamo una sessantina su Treviso, 40-50 su Covid Hospital di Vittorio Veneto e una ventina su Montebelluna. Però speriamo che non ci sia un'ulteriore crescita e che i ricoveri restino più o meno stabili. Ecco, questa fiammata inaspettata, estiva, che impatto sta avendo poi sulla riorganizzazione del sistema ospedaliero? Perché sappiamo, no, con giugno è partita una forte accelerata per quanto riguarda il recupero delle cosiddette prestazioni galleggianti, quindi tutte quelle prestazioni che erano rimaste sospese a causa del Covid. L'estate poi ovviamente è anche una stagione di ferie, sappiamo che in un momento anche peraltro di grande carenza di personale. Tra l'altro, magari ce lo dirà lei stesso adesso, ovviamente questa fiammata di contagi non ha risparmiato nemmeno chiaramente il personale ospedaliero, quindi che effetti ci sono e che problemi ci sono in questo senso? Sì, ecco, io voglio chiarire che questo è un virus che colpisce soprattutto le vie aeree superiori, quindi raffreddore, mal di gola, mal di cefalea, ecco, spossatezza, e porta in terapia intensiva, è bene dirlo perché voglio un po' sdrammatizzare, ecco, e porta in terapia intensiva solo i fragili, fragilissimi, coloro che
più volte noi abbiamo chiamato alla quarta dose, alla dose booster, proprio perché ritenevamo che fossero i più fragili. E dimostrato, è vero che Omicron 5 buca il vaccino, ma però aiuta a potenziare ovviamente l'immunità in modo tale che le persone fragili non arrivino in ospedale e soprattutto in terapia intensiva. Tornando alla domanda che mi ha fatto lei, guardi, sì, è vero, il problema nostro, stiamo recuperando molto soprattutto in area chirurgica. Da sabato prossimo, scusi, partiremo anche con sedute importanti per le catarate, proprio per ridurre i numeri che sono quelli più alti, 1500 delle catarate. Però qual è il vero problema? Il vero problema è che giustamente il personale nelle aree ospedaliere fa i tamponi ogni 10 giorni. Quindi noi troviamo purtroppo tante persone che non hanno sintomi o un po' di mal di gola, operatori che naturalmente in ospedale si lavora con l'FFP2, quindi non contagiamo gli altri, però siamo costretti a tenerli a casa giustamente, come facciamo anche con gli altri. E noi abbiamo 150 persone, sostanzialmente tra medici, infermieri e OSS, che oggi sono positive e sono a casa. Aggiungiamo gli altri 130 che sono non vaccinati, lei vede che abbiamo 280 persone che sono fuori gioco. Poi qualche malattia al di fuori di questo, le maternità che facciamo fatica a sostituirle perché già troviamo poche persone e nessuno viene a tempo determinato per sostituire una maternità. Quindi ci troviamo in estrema difficoltà dal punto di vista dell'organizzazione, però devo dire, ringraziando sempre i nostri operatori che sono straordinari, io lo dico, sono stati straordinari col Covid, ma lo sono anche adesso nel lavoro, proprio nell'amore per il proprio lavoro, riusciamo ancora, diciamo, a sostenere i ritmi a prescindere dal Covid. Ci auguriamo che chiaramente non aumentino i ricoveri, perché se aumentano i ricoveri il problema è quello che dobbiamo chiudere posti letto che potrebbero essere impegnati da persone che hanno bisogno per altre patologie. Certo, direttore, c'è anche la questione USCA, no? Perché con la fine dello stato di emergenza a livello nazionale, dal 1° luglio sono state di fatto abolite le USCA, che un importante sostegno, no, avevano dato nell'assistenza a tutte le persone malate di Covid. Ora quindi che cosa succede? Beh, guardi, intanto voglio fare una premessa, perché bisogna sempre dare le competenze e le responsabilità a chi le ha. Allora, non è che la proroga dell'USCA spetti alla Regione Veneto, spetta ovviamente al Ministero. Come il Ministero ha prorogato fino al 31/12/2022 i rapporti, giustamente, i rapporti libero-professionali, i COCOCO, cioè tutti quelli che possono servire, perché lei sa, e noi sappiamo che non abbiamo specialisti perché le scuole di specialità hanno ridotto il numero, adesso li riprenderemo fra 1 anno, 2 anni e torneremo alla normalità. Ma all'oggi giustamente il Ministero ha prorogato questi. Non riusciamo a capire, ecco, perché il Ministero non abbia voluto, come ha allineato tutti, portare anche l'USCA al 31/12/2022. La Regione Veneto ha sostanzialmente fatto una circolare, una DGR, dove si possono prendere medici COCOCO di altro tipo o liberi professionali per sostanzialmente sostenere gli USCA, quello che facevano gli USCA, e ha chiesto ai medici di famiglia, che naturalmente sono già oberati perché sono in pochi, di dare una mano. Credo che dovremmo darci tutta una mano, ma quello che dobbiamo puntare, e spero che a livello di Stato e Regioni poi le regioni si facciano sentire col Ministero, di ripristinare, fino come è stato fatto per altre figure professionali, fino al 31/12/2022 la possibilità di utilizzare gli USCA. È chiaro che non li potremo utilizzare tutti, perché dobbiamo essere onesti. Una buona parte degli USCA, giustamente, a luglio hanno l'esame di specialità. Quindi, siccome i posti specialità sono stati allargati, io credo che oltre il 60% di questi bravissimi colleghi, quei bravissimi medici, andranno nelle scuole specialità e per cui non potranno più fare gli USCA. Quindi ci sono diversi fattori, ecco, che vanno. D'altronde non possiamo neanche pretendere che questi ragazzi, questi giovani medici, non vadano a fare la scuola di specialità, anche perché giustamente chiediamo specialisti e quindi è giusto che Certo. questi possano andare.
Ecco, e quindi di fatto diciamo il lavoro che fino ad oggi è stato svolto da questi medici, ora chi lo farà? Visto che purtroppo insomma i casi ci sono e fortunatamente anche molti riescono insomma a, come dire, svangarla a domicilio, no? Certo, beh, io credo, ne abbiamo parlato tra di noi nel nostro CESP che facciamo venerdì tra i colleghi primari, eccetera. Una strada potrebbe essere quella, siccome la gestione del paziente fragile, del paziente over 65, perché diciamo, le indicazioni dell'AIFA prevedono che nel paziente over 65 hanno levato molte limitazioni che prima c'erano, si possono usare degli antivirali che sono in commercio e che funzionano molto bene. Questi ovviamente venivano dati o portati in abitazione dalle USC in caso ci fosse chiaramente una difficoltà di ventilazione, ci fossero un'ossigenazione sotto il 90%, una serie di cose. Credo che noi dobbiamo utilizzare i nostri medici di distretto, chiederemo anche a loro e quindi delle cure primarie di fare questo, le malattie infettive che potranno ovviamente vedere e già lo fanno e ricettare questo, e poi io credo i pronti soccorso, nel senso che guardi, noi portiamo ormai da 10 a 15 persone ogni giorno con problemi legati al Covid in pronto soccorso. Quindi il pronto soccorso può essere titolato a prescrivere questo farmaco antivirale e quindi il paziente può tranquillamente essere gestito in abitazione e magari monitorato poi dalle cure primarie dei nostri infermieri. Ecco, dottor Benazzi, a fronte diciamo di questa situazione di cui abbiamo parlato, in questo momento che consiglio si sente di dare alle persone che ci stanno seguendo da casa in questo momento? Insomma, le misure di protezione ormai l'abbiamo visto, sono state fortemente allentate, la mascherina non la si porta quasi più, salvo in determinate situazioni, quindi di fronte ad una circolazione comunque del virus così alta, che consiglio si sente di dare? Allora facciamo una premessa che abbiamo oggi un RCONT che è salito, siamo 1 a 32, quindi significa che c'è la possibilità di un contagio molto elevato, cioè molto significativo. Allora la prima cosa che io dico a tutti negli ambienti affollati, anche se sono aperto, è un mio chiodo comunque, mi viene in mente il concerto di Giovanotti di ieri, ma altre cose ecco, che ho visto in TV. L'importante ecco, è che le persone anche in ambienti di questo tipo aperti portino le mascherine, perché nei concerti l'affollamento è normale e quindi ecco il caldo, l'affollamento eccetera. Dall'altra parte le mascherine vanno portate in ambienti chiusi, oppure bisogna, visto che siamo in estate, ogni ora arieggiare molto in modo tale da evitare ecco, che ci possa essere come dire, la propagazione del virus perché non c'è circolo d'aria, non c'è giro d'aria. Ultima cosa, e questo sì io lo imporrei, cioè lo imporrei proprio come cosa fondamentale, perché come abbiamo detto nel periodo in cui tanti nostri nonni, i nostri papà sono morti per Covid, e quindi un appello lo lancio ai giovani, lo lancio a chi è giovane, che ovviamente si becca un raffreddore e poi sta bene, sta 4 giorni, 5 giorni a casa e poi sta bene, di quando vanno a trovare persone defedate, debilitate, cioè che quindi hanno dei problemi importanti, patologie, o quando vanno a trovare i loro nonni, anche se non hanno problemi importanti, ma hanno superato gli 80 anni, di usare l'FFP2. Se volete bene i vostri nonni e i vostri genitori e avete a cura ovviamente la loro salute e volete evitare che prendano il Covid, che potrebbe essere l'innesco poi per stare male, stare peggio, ecco, credetemi, usate l'FFP2. Credo che questo sia il vero messaggio da mandare. Ecco, e speriamo naturalmente che sia una raccomandazione insomma seguita, proprio perché l'abbiamo visto, alla fine sono proprio queste le persone che rischiano maggiormente, no? In questa fase di alta circolazione virale appunto. Dottor Benazzi, io la ringrazio davvero per essere stato con noi. Come sta innanzitutto per chiudere, perché sappiamo insomma che anche lei era educe dall'infezione, fortunatamente insomma se l'è cavata anche abbastanza rapidamente, no? Va bene, ricordo a tutti, ecco, Omicron 5 ha una caratteristica, io ho avuto l'Omicron 5, ormai è il 75%, 76% nella nostra provincia, siamo le province dove ha avuto una diffusione maggiore. Ricordo a tutti che Omicron 5 ha due peculiarità, una
che ovviamente ha sintomi non eccessivi e per cui si risolve anche abbastanza velocemente, salvo però che può provocare, anzi provoca il long covid, cioè può provocare in modo significativo il long covid e quindi il mal di testa, quello che io ho, la cefalea, l'intontimento eccetera. E la seconda cosa, che uno si può reinfettare. Dopo un mese e mezzo si può reinfettare, quindi ecco, attenzione perché c'è anche questo rischio. Ecco, quindi chi ha avuto il Covid, per esempio, dottor Benazzi, nell'ultima precedente fiammata, alla fine dell'inverno sostanzialmente, è ugualmente a rischio rispetto a chi non l'ha avuto di reinfettarsi in questo momento? Assolutamente sì, perché essendo molto pervasivo, invasivo, contagioso, ecco, per essere chiari, sì, assolutamente sì. Il rischio c'è, per cui attenzione ai luoghi affollati, attenzione a stare al chiuso con tante persone dentro. Certo, e quindi a maggior ragione insomma la raccomandazione di cui parlavamo proprio poco fa. Dottor Benazzi, io la ringrazio davvero per essere stato con noi, le auguro un buon lavoro, una buona giornata e una buona domenica. Un saluto, grazie. Grazie mille. Allora noi continuiamo questa prima edizione dei nostri telegiornali con la cronaca. La cronaca che ci porta nuovamente a Treviso sull'incidente che si è verificato ieri pomeriggio lungo la tangenziale di Treviso, direzione Silea, per chi proveniva da Paese. Un motociclista ha perso il controllo della moto poco prima di una curva ed è andato a impattare contro il guardrail. Le sue condizioni sono gravi, è ancora ricoverato appunto in gravi condizioni all'ospedale di Treviso. Si tratta di un 41enne di Mareno di Piave. Sul posto per i rilievi è intervenuta la polizia locale. E c'è stato anche ieri un altro grave incidente che si è verificato sull'altopiano di Asiago a Enego. Davvero incredibile la dinamica di questo incidente. Un ciclista di Bassano di 63 anni non si è accorto di un filo spinato, quindi è sbalzato dalla bicicletta, è caduto e si è rotto l'osso del collo. Sentiamo. Vola sopra il filo spinato e si spezza l'osso del collo. Una giornata all'aria aperta in altopiano si è trasformata in tragedia quando un ciclista bassanese di 63 anni è rimasto ucciso in un incidente avvenuto in Val Maron, a poca distanza da Enego. Secondo le prime informazioni pare che Maurizio Pezzato sia andato a sbattere con violenza contro un filo spinato mentre pedalava in sella alla sua bicicletta su una strada sterrata. L'impatto è stato molto violento e l'uomo è stato sbalzato a diversi metri di distanza, battendo con violenza il capo sul terreno. L'impatto gli è stato fatale e a nulla sono valsi i tentativi di rianimazione da parte di chi era con lui. Sul posto è arrivato l'elisoccorso di Treviso Emergenza, ma ai sanitari non è rimasto che constatare il decesso del 63enne. In Valmaron sono giunti anche i carabinieri della compagnia di Bassano e una squadra del soccorso alpino che ha portato il cadavere fino alla strada più vicina. La salma è a disposizione dell'autorità giudiziaria, mentre la bicicletta di Pezzato e l'area in cui si è verificato l'incidente sono state poste sotto sequestro. I carabinieri di Bassano sono risaliti a 2 degli autori di una brutale aggressione che si era verificata lo scorso settembre in città. Vediamo. Lesioni in concorso aggravate da futili motivi e con crudeltà in orario notturno. Ne devono rispondere un 26enne bassanese e un 27enne di Pianiga nel Veneziano, accusati di aver aggredito con inaudita violenza un uomo di 37 anni di Montebelluna vicino alla stazione ferroviaria di Bassano. I carabinieri sono risaliti ai 2 dopo una lunga attività investigativa. I fatti risalgono al 4 settembre 2021, quando la vittima, in piena notte, è stata assalita da 4 individui con il volto parzialmente travisato che l'hanno preso a calci e pugni anche in pieno viso, tanto da farlo cadere a terra facendogli perdere i sensi. Si erano poi dileguati. Il ferito, quando si era ripreso, aveva chiamato in aiuto alcuni amici che l'avevano portato al pronto soccorso, dove i sanitari gli avevano riscontrato ferite guaribili in più di 40 giorni. Sporta denuncia ai carabinieri di Via Emiliani. I militari, grazie alle telecamere di videosorveglianza e alle descrizioni della vittima, sono risaliti ai 2 principali autori dell'aggressione. Per loro è scattata la denuncia per le gravi lesioni.
È stato identificato il giovane che ha percorso in Vespa la fondamenta delle Zattere a Venezia. È un 19enne olandese che oltre al DASPO da Venezia ha ricevuto anche una multa da 600 euro. Oltre ad un'enorme popolarità sui social network, il giro in Vespa lungo la fondamenta delle Zattere a Venezia è costato ad un 19enne olandese la bellezza di 600 euro di multa in base agli articoli del regolamento di polizia e sicurezza urbana che sanzionano le infrazioni con gli autoveicoli e gli atti contrari al decoro in relazione all'uso improprio delle aree monumentali, dei ponti e delle altre strutture viarie. I fatti si riferiscono a mercoledì scorso, quando il giovane ha percorso su 2 ruote la lunga fondamenta che si affaccia sul canale della Giudecca, tra gli sguardi stupiti dei passanti, entrando di diritto nel novero di imprese come l'automobile che attraversa il ponte di Calatrava o il tuffo con tavola da surf dal ponte degli Scalzi. Ripreso da numerose telecamere, il ragazzo che ha pernottato nella zona di Santo Stefano è stato infine identificato e multato e riceverà anche un DASPO da Venezia. E non c'è solo questo episodio, c'è stata anche un altro episodio insomma, di questo tipo con l'auto giù per la scalinata a Marostica. Il video della bravata, tra virgolette, ha fatto il giro del web. Dopo il passaggio dei turisti con la macchina sul Ponte Vecchio di Bassano e il bis dell'innamorato deluso, ora anche Marostica si trova a dover fare i conti con un automobilista decisamente fuori dagli schemi. Queste immagini che stanno facendo il giro dei social mostrano una Panda che scende faticosamente la scalinata che da Piazzetta di Carmine da via 24 maggio porta via Sant'Antonio. Qualche istante di paura, poi via come se niente fosse verso il centro storico. Qualcuno ha però immortalato questa inusuale deviazione con tanto di targa e modello della vettura e sarà quindi facile per la polizia locale risalire al conducente. Un fatto molto simile si era verificato nel 2021 quando un turista milanese si era avventurato sul medesimo percorso con un fuoristrada prima di essere inseguito dal sindaco Matteo Mozzo. E c'era un aggiornamento di cronaca che ci arriva dal veneziano con la notizia dell'ennesimo morto sulla strada. Si tratta di un 48enne di Campolongo Maggiore che questa notte ha perso la vita a Conche di Codevigo. Era appunto in moto per cause ancora in corso di accertamento da parte dei carabinieri di Piove di Sacco. L'uomo ha perso il controllo della moto cadendo a terra, finendo fuori strada. L'impatto sull'asfalto è stato molto violento. I sanitari del SUEM intervenuti prontamente sul posto non hanno potuto far altro che constatarne il decesso. E parliamo ora di viabilità con la Pedemontana in primo piano, perché il prossimo 8 luglio ci sarà l'inaugurazione del casello di Spresiano, un taglio del nastro che avrebbe bloccato i lavori in corso a San Zenone degli Ezzelini, come accusa il sindaco Fabio Marin. Finalmente un altro pezzo che verrà aperto con l'innesto sulla A27. Venerdì 8 luglio a mezzogiorno per la superstrada Pedemontana il nuovo fondamentale tassello, l'inaugurazione del casello di Spresiano e del tratto che lo collega a Montebelluna. A quel punto non rimarrà che completare gli interventi nel tratto vicentino. Speriamo che venga finita tutta e collegata alle 3 autostrade in modo da poter avere i flussi di traffico stabili e poter fare le valutazioni che servono anche in merito al pedaggio. Così la vicepresidente della regione e assessore alle infrastrutture Elisa De Berti. L'apertura di Spresiano sarà salutata da una cerimonia ufficiale, ma per completare l'intervento in tempo si starebbero trascurando altri cantieri. L'accusa arriva dal sindaco di San Zenone degli Ezzelini, Fabio Marin, che si è visto interrompere i lavori di costruzione di una rotatoria e di una pista ciclabile. Siccome si deve finire quell'opera, quel punto là, gli operai e i lavoratori sono stati spostati in fondo, quindi a Spresiano, e tolti dalle opere che devono realizzare a San Zenone, e quindi San Zenone ne deve rimettere perché dobbiamo fare un'inaugurazione, dobbiamo fare un taglio del nastro. No, non ci stiamo. Noi abbiamo diritto che i nostri lavori siano completati e siano completati nei tempi stabiliti. Comune di San Zenone che attende ancora la risposta alla diffida inviata in regione sulla mancata esecuzione delle opere complementari alla Pedemontana previste nel proprio territorio. L'area che tira è quella di si arrangeranno gli avvocati.
Quindi diciamo che sono contento che si arrangino gli avvocati, perché almeno loro i documenti li leggono e sapranno rispondere certamente nella maniera giusta. Gli accordi scritti parlano chiaro, ribadisce il sindaco, ma De Berti non ci sta a farsi trascinare nella polemica. Noi abbiamo i flussi di traffico sia a Pedemontana chiusa e continueremo a monitorare la situazione anche a Pedemontana aperta. Ci sono delle situazioni che migliorano, ci sono delle situazioni che rimangono stabili, ci sono delle situazioni che peggiorano. Diciamo che nel momento in cui avremo la conferma dei flussi di traffico potremo sempre in maniera coscienziosa e dettato dal buonsenso e non da chi tira la giacchetta fare scelte opportune di potenziamento della viabilità, ma dove servirà. E continuiamo a parlare di viabilità, questa volta nel bellunese, andiamo in Cadore. Da dove finisce l'autostrada fino a Cortina, soprattutto nei weekend estivi e invernali, le colonne di auto di turisti rendono spesso difficile la vita dei residenti. L'interlocutore naturale ANAS latita e di queste problematiche si fa portavoce il sindaco di Cibiana, Mattia Gosetti, che ha anche in provincia la delega per la difesa del suolo. E noi ci sentiamo, lo dico senza nascondermi, ci sentiamo un pochettino presi in giro. Le progettualità sulle varianti ci sono state presentate ormai diversi anni fa, abbiamo avuto numerosi incontri anche in magnifica comunità di Cadore con il presidente di ANAS, tuttavia ad oggi noi non vediamo la prospettiva di nessuna delle varianti che ci sono state proposte per il territorio. Critiche precise e puntuali, cui si attende arrivi risposta. E nel frattempo continuiamo a soffrire perché nei fine settimana in particolare della stagione sia invernale che estiva, che sono belle larghe come stagioni, abbiamo la strada completamente bloccata, siamo imprigionati all'interno di una viabilità insufficiente per poter garantire i servizi essenziali ai nostri territori. Mi domando, qualora non ci sia la possibilità di avere un elicottero per il maltempo, come fa un nostro cittadino a recarsi in ospedale rispettando la golden hour? È una cosa assolutamente impossibile, è una cosa indegna di avere servizi di questo tipo. Meno pessimista sul tema invece il sindaco del comune che precede Cortina. Purtroppo abbiamo ancora degli interventi da finire, quindi avremmo bisogno che ANAS si concentrasse un po' di più, però insomma il rapporto di collaborazione è ottimo. Gosetti invece punta il dito anche su Longarone. Credo che la cosa più importante sia sciogliere sicuramente il nodo di Longarone. Erano state fatte varie proposte, ricordo c'era anche la proposta della Macchietto-Venassa che avrebbe portato il traffico totalmente su un'altra arteria, sempre andando nella direzione di Cortina. Tuttavia oggi la grande sofferenza viene proprio per il nodo di Longarone in prossimità dell'ingresso con l'autostrada. Quella è la prima cosa da sciogliere. E restiamo nel bellunese perché è stato aperto il testamento di Leonardo Del Vecchio, un impero diviso in 8 parti uguali. Leonardo Del Vecchio ha sempre guardato oltre e lo ha fatto anche quando sapeva che se ne sarebbe dovuto andare. L'impero è stato diviso in 8 parti uguali tra moglie e figli. Nel suo testamento, aperto presso lo studio Zabban Notari di Milano, il tycoon dell'occhiale ha infatti definito la composizione dell'azionariato di Delfin, la cassaforte lussemburghese del gruppo, che detiene il 32% di EssilorLuxottica, il 26% del polo immobiliare Covivio, il 19,2% di Mediobanca e il 9,82% di Generali. Alla moglie Nicoletta Zampillo non ha lasciato però tutta la sua quota, pari al 25%, ma ha ripartito la stessa a metà, lasciando nell'altra parte a Rocco Basilico, 33 anni, il figlio da lei avuto con il primo marito. Gli altri 12,5 sono andati a Claudio Del Vecchio, Marisa Del Vecchio, Paola Del Vecchio, Leonardo Maria Del Vecchio, Luca Del Vecchio e Clemente Del Vecchio. Era già noto invece quale sarebbe stato l'assetto della governance di Delfin, già previsto dal fondatore di Luxottica nelle norme statutarie della holding. È infatti tracciato un percorso in cui entrerà in CDA il primo del gruppo degli osservatori, ossia i manager di fiducia a disposizione per incarichi al vertice, già designati dall'imprenditore scomparso che di Delfin era presidente. Il nome non è ancora noto, ma si pensa possa trattarsi di Francesco Milleri, amministratore delegato di EssilorLuxottica, che ha già preso il posto di Del Vecchio alla presidenza del gruppo di lenti d'occhiali. Il board di Delfin poi potrà eleggere un presidente tra i propri membri.
Attualmente nel consiglio del holding siedono l'amministratore delegato Romolo Bardin, il notaio Mario Notari, Aloise May e Giovanni Giallombardo. Del Vecchio avrebbe stabilito che la famiglia resti fuori dalla vita delle aziende, limitandosi al ruolo di azionista. Un manager lo puoi sempre licenziare, anche se costa caro. Un figlio no, era infatti uno dei suoi motti. E nel bellunese ancora è stata convocata dopo 2 anni e mezzo di pandemia l'assemblea dei sindaci. Situazione dell'ente provincia. Per discuterne, convocata l'assemblea dei sindaci, che ha un ruolo consultivo ma non decisionale, che però ha raggiunto a fatica il numero legale. Dopo l'interruzione per il Covid abbiamo ripreso questi incontri. Per l'Assemblea dei Sindaci nasce in base alla legge del Rio per dare dei pareri consultivi non vincolanti sul bilancio della provincia. Quindi noi illustreremo un po' la situazione della provincia in questo momento. Il bilancio, i vincoli legati alle strade, questi i nodi principali con cui deve fare i conti la provincia di Belluno. È una situazione abbastanza difficile e delicata, purtroppo legata fondamentalmente al vincolo della convenzione che abbiamo con Veneto Strade da circa 15 milioni di euro che di fatto ingessa il nostro bilancio e quindi abbiamo pochissimi margini di manovra. L'avanzo d'amministrazione nel corso degli anni siamo riusciti, diciamo così, a eliminarlo e questo dando dei contributi importanti ai noni montani, ai comuni eccetera eccetera. Questo ovviamente adesso ci crea alcune difficoltà che speriamo di risolvere con un intervento legato alla riclassificazione delle strade che potrebbe darci un po' di ossigeno in più. Ecco, ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, rimanete con noi, ci rivediamo tra poco. Ed eccoci nuovamente in diretta con la prima edizione dei nostri telegiornali. Torniamo a parlare ora del caldo, la morsa di caldo che non accenna a diminuire, anzi per tutta la giornata di oggi e fino a domani compreso è allerta anche nella nostra regione proprio per disagio fisico, quindi con tutte le consuete raccomandazioni da parte della Protezione Civile regionale, sia per quanto riguarda le persone maggiormente a rischio, sia per quanto riguarda i lavoratori all'aperto. Ebbene, per parlare di questo abbiamo in collegamento, e lo ringrazio per essere con noi, il generale Giancarlo Iannicelli. Buongiorno. Buongiorno a lei, buongiorno a tutti. Buongiorno generale. Allora, che cosa ci dobbiamo aspettare in queste prossime ore e soprattutto quanto durerà questa ondata di caldo davvero eccezionale? Purtroppo non sono novità, fa caldo, fa molto caldo, veramente in modo straordinario. Io le sono un dato, che poi sono questi che fanno insomma, le caratteristiche di un territorio. Una delle crisi peggiori che stiamo vivendo è quella dell'acqua. Ecco, giugno, che normalmente è il mese più piovoso, o quasi più piovoso sui nostri territori dell'anno, è piovuto meno di 20 mm di pioggia, quindi siamo sotto di più dell'80%. Ecco, questo li dà. Se a questo poi associamo un caldo veramente, temperature altissime, perché siamo oltre i 30 gradi ormai da diverso tempo, un caldo che è iniziato quest'anno, e questa è l'anomalia, a maggio, quindi sono 2 mesi ormai che fa caldo anomalo, ieri 35-36 gradi, quindi sono temperature che spesso nemmeno l'estate si raggiungono, neppure in pieno luglio, in pieno agosto. Quindi la situazione è critica. Purtroppo però abbiamo 2 situazioni, cioè l'alta pressione atlantica che ci protegge e non permette il passaggio dei sistemi perturbati. Questo si associa a un'alta pressione, un promontorio tecnicamente si dice, di origine africana che ci porta aria calda. Quindi questo mix sta provocando questo tipo di tempo, caldo e siccità. Quanto durerà? E purtroppo la situazione non cambia, non si vede nelle carte a media scadenza un cambiamento, quindi probabilmente anche per tutta la prossima settimana. Ecco, questo almeno, dico almeno. Il problema è che questo calore, quindi con temperature molto alte, il calore è energia, quindi l'unica cosa che può arrivare, ed è pericolosa, qualche impulso di aria più fredda, naturalmente soprattutto sui rilievi, a ridosso dei rilievi, potrà dar vita a qualche temporale, che localmente potrà essere forte, però non risolve la situazione certamente della siccità e in più può essere dannoso. Ecco, questa è l'unica previsione con questa situazione. Dobbiamo aspettare, come dire, ancora qualche giorno per vedere se qualcosa cambierà nel termine di 10 giorni. Ecco.
Ecco generale, ne abbiamo parlato tante volte, no? È l'effetto dei mutamenti climatici, quindi non si può nemmeno più parlare di caldo eccezionale, eccezionale nel senso che non ci siamo abituati, ma purtroppo dovremo abituarci a questo clima che evidentemente è cambiato e molto probabilmente continuerà a cambiare. Certo, una delle cose che noi tecnici abbiamo messo in evidenza, io personalmente è più di 20 anni che vado dicendolo, che il problema, forse i problemi più grossi verranno creati proprio dal caldo durante l'estate. Il caldo, le giornate di caldo afoso, opprimente, quindi fastidioso, pericoloso per i soggetti più deboli, avverrà d'estate, quindi con temperature che quasi sempre, quasi tutta l'estate, massime superano i 30 gradi, ma non di 1 grado, come in questi giorni 35, 36, 37 gradi, assommate, associati a un tasso di umidità molto alto, creano una situazione veramente di invivibilità quasi, veramente fastidiosa a dir poco, quindi tant'è vero che tecnicamente si dice un tipo di tempo opprimente. E diceva bene, ci dovremmo abituare perché questa è una caratteristica, forse è la caratteristica del cambiamento climatico più presente, cioè più che è stata veramente presente in quasi tutti gli estati degli ultimi 20 anni, quindi estati sempre più caldi con temperature, con picchi di temperature veramente impensabili qualche anno fa. Dico solo una cosa, che 30 anni fa, se andiamo a vedere le statistiche, sono quelle che contano, qualche volta 30, 35, 40 anni fa, in tutta l'estate non si raggiungevano mai 30 gradi, quindi per dire la differenza. Poi con l'umidità siamo nella conca padana, naturalmente un catino padano, quindi si carica di umidità, di vapore, quindi questo rende la vita veramente difficile. Poi ricordo sempre, un'altra cosa è bene ricordare agli telespettatori che queste temperature che diamo, i 36 gradi, sono temperature rilevate per accordo internazionale mondiale all'ombra, in capannina. Quindi, ma se noi, un essere umano o un animale che sta fuori sotto il sole, la temperatura è di 60-65 gradi, quindi è veramente un qualcosa di insopportabile da evitare assolutamente. Ecco perché si dice in questo periodo è meglio non stare dentro casa nei momenti più caldi, perché al sole veramente è una cosa insopportabile. Certo, si vive veramente un clima da forno. Certo, certo, e quindi anche con conseguenze pericolose naturalmente per la nostra salute. Generale, noi stavamo per i deboli, per gli anziani, i deboli, i bambini, certo, i malati, insomma è qualcosa di veramente letale. Certo, stavamo intanto vedendo finché lei parlava le immagini relative alla siccità che sta attanagliando tutto il nostro paese e quindi anche a questo diciamo dobbiamo abituarci e soprattutto prepararci generale, perché poi peraltro ormai l'abbiamo capito, questi fenomeni sempre più estremi si alternano in maniera evidente e violenta, quindi per i lunghi periodi di siccità estrema che seguono poi a dei nubifragi e quindi a delle precipitazioni di tipo monsonico alle quali anche queste noi non eravamo abituati, perché prima o poi insomma l'acqua arriverà, solo che magari arriverà tutta su un colpo e creeranno un pochi problemi. Aspettate in modo perfetto, perché qualche volta, anche in questi anni, se si fa, come dire, la somma totale della pioggia caduta durante l'anno, 800, 900, 1000 millimetri, è la stessa, non cambia molto, è la distribuzione che è cambiata. Ecco, i cambiamenti climatici, al di là dell'aumento della temperatura che si avrà magari a fine secolo, raggiungerà il picco, quello che è già evidente è questa irregolarità del clima, che è velocissima, si è, come dire, sviluppato in modo veloce, è quello che diceva giustamente lei, cioè la pioggia è la stessa, però è una cosa che piova, che cada la pioggia in 100 giorni piovosi, è una cosa in 4 giorni, in 5 giorni, spesso. Ormai è un termine scientifico, non esatto, però ormai è in uso, la bomba d'acqua, che magari in 2 o 3 ore cade la pioggia che dovrebbe cadere in tutto il mese e anche più, e quindi gli effetti sono dannosi. Oltretutto poi il terreno e le culture, le cose, le culture, come l'agricoltura avrebbe bisogno di una pioggia graduale che penetra nel terreno, va a nutrire naturalmente le radici, e invece questa pioggia che cade in modo così come a bomba proprio, di lava, quindi scorre, allaga, fa solo danni. Ecco, questa irregolarità, ma anche le temperature, tanto caldo, tanto freddo. Certo, poi la siccità, questo è l'effetto delle nevicate scarse,
della pioggia che non è caduta in giugno, che normalmente, ripeto, è un mese molto piovoso, il caldo che ha fatto già da maggio, la situazione però si crea veramente. Noi sappiamo, per dire, che il Po dà acqua, grazie all'acqua del Po c'è la produzione del 40% del PIL dell'agricoltura, quindi pensi che il 40% del PIL, quindi il 40% della produzione agricola è in crisi, perché il Po ormai è veramente ormai pochi centimetri d'acqua, quindi è veramente straordinario e grave. Purtroppo, continuando ancora qualche giorno, la situazione si farà sempre più critica. Io la ringrazio per essere stato con noi, generale. Grazie, una buona giornata, una buona domenica. Grazie a voi, buona domenica a tutti. Grazie, un saluto. Buona giornata. Salve, noi ora andiamo a Venezia per tornare a parlare del contributo d'accesso. Ne abbiamo parlato diffusamente nei nostri telegiornali, perché appunto l'amministrazione comunale ha deciso di partire da gennaio dell'anno prossimo con questo contributo d'accesso, che dovrà essere pagato da chi arriverà in città. Secondo l'associazione albergatori sarà però fondamentale la comunicazione all'estero, affinché proprio questo contributo d'accesso non rischi di disincentivare il turismo. Sentiamo. Sarà sicuramente importante comunicare nel modo corretto in tutto il mondo che oltre alla tassa di soggiorno non c'è anche un contributo d'accesso, ma quello lì deve essere uno strumento utile a vivere meglio la permanenza nella città. Una novità importante, come l'introduzione del contributo d'accesso a Venezia, deve avere una comunicazione chiara e soprattutto diffusa al pubblico cui è diretta, cioè nel caso di Venezia il mondo. È pratico l'approccio dell'Associazione Veneziana Albergatori al provvedimento che entrerà in vigore dal 16 gennaio 2023. Dobbiamo uscire da quelli che sono i canali di comunicazione interni di città o di paese, ma bisogna iniziare a lavorare molto con la stampa estera, con tutti i canali di comunicazione che siano i grandi operatori turistici che sappiano dare l'informazione corretta. Il provvedimento dunque non dispiace agli albergatori e sicuramente viene ritenuto preferibile ai tornelli. Si attende poi alla prova dei fatti la gestione del flusso di informazioni tra chi pernotta ed è esentato dal contributo e il visitatore giornaliero che invece lo dovrà pagare. Buono anche il giudizio sull'emendamento che affida al Comune la limitazione e regolamentazione delle locazioni turistiche. Quel tipo di strutture inizialmente nascevano con il fatto una stanza libera in casa, l'affitto, allora in quel caso diventa davvero integrazione al reddito. Così quando uno inizia a avere 1, 2, 3, 10 appartamenti, li gestisce come fosse una struttura alberghiera, per a questo punto magari ha 100 posti letto, forse devono esserci delle normative e delle regolamentazioni che siano analoghe a quelle delle strutture, perché sennò si diventa anche una forma di concorrenza non proprio corretta all'interno della città. In 24 ore dense di novità per il futuro del turismo a Venezia, merita un posto anche l'aumento dei costi del biglietto del vaporetto per chi non ha l'IMOB da 7,5 € a 9,5 €. Speriamo che corrisponda anche a un miglioramento della qualità dei servizi, che sono già molto buoni, ma che possano essere più efficaci per tutto quanto il territorio comunale. Ecco, questa è dunque la posizione dell'Associazione Iesolana Albergatori nei confronti appunto di questo provvedimento destinato a far discutere, che la città di Venezia adotta prima in Italia, ma prima al mondo anche ad effettuare questo tipo di intervento per regolamentare la pressione dei flussi turistici. Noi ora andiamo in montagna per parlare di sicurezza. Abbiamo collegato Alex Barattin, delegato per la provincia di Belluno del Soccorso Alpino. Buongiorno Barattin. Buongiorno a voi e a tutti gli ascoltatori. Grazie per essere con noi anche oggi. Domenica, sappiamo che il fine settimana peraltro sono anche appunto le giornate di maggiore attività, soprattutto in questa stagione, complice anche il gran caldo che sta attanagliando la pianura. C'è un grande afflusso, no, di persone in montagna, sia vacanzieri sia anche proprio turisti della gita, diciamo,
domenicale che si recano appunto a frequentare le nostre montagne per un po' di refrigerio, e abbiamo visto che appunto gli interventi in queste giornate non sono mancati. Innanzitutto le chiedo come sta andando oggi e quali sono gli interventi più frequenti che state effettuando in queste giornate. Beh, intanto buongiorno a tutti. Gli interventi in questi 2 giorni sono stati abbastanza importanti perché c'è molta gente che ci viene a trovare in Dolomiti anche sulla parte prealpina. Gioco forza, molta gente, può capitare che ci sia qualche piccolo problemino da risolvere e quindi veniamo chiamati a supportare la popolazione in questi piccoli problemi. Sicuramente c'è qualche piccolo problema dovuto alla non conoscenza del territorio, alle non capacità nella frequentazione dell'ambiente alpino. Questo è normale che ci sia, ma noi facciamo sempre questi appelli perché la gente frequenti in modo responsabile la montagna. La montagna ha dei rischi oggettivi che non si possono eliminare. Il cambiamento delle condizioni, però avete visto che nella parte prealpina, anche nella parte alta delle Dolomiti, si creano i famosi cumuli estivi da caldo, no? Questi moti convettivi che creano dei temporali improvvisi in montagna. Quindi dobbiamo avere nello zaino l'attrezzatura adeguata per poter rimanere in ambiente, perché le temperature possono arrivare anche a 0 gradi. Quindi avere al seguito, oltre alla scorta d'acqua, perché le temperature sono molto alte, un po' di cibo, anche un ricambio e una piccola giaccamento che ci può proteggere in caso di temporale. Ecco, tra l'altro abbiamo visto che molti interventi riguardano anche soccorso a persone in mountain bike. È uno sport che sta aumentando sempre più il numero di appassionati, sia per quanto riguarda le bike sia per quanto riguarda le bici tradizionali, che però insomma deve essere in qualche maniera anche questo affrontato con tutte le normative di sicurezza, proprio perché la gita sia davvero un divertimento e non rischi di metterci in pericolo. Sicuramente l'e-bike è uno strumento che permette di frequentare l'ambiente montano con maggior facilità. Permettono di salire e arrivare anche vicino ai sentieri che usualmente facciamo a piedi. Porta però una competenza adeguata, perché le hanno un peso molto importante, pesano dai 20 ai 25 kg e laddove finisca la batteria dobbiamo essere in grado di tornare sui nostri passi. A maggior ragione dobbiamo avere le dotazioni tecniche per poter guidare queste biciclette, quindi la calzatura adeguata, il casco, una pettorina di rinforzo, perché quando andiamo a percorrere i sentieri alpini con queste biciclette, laddove si possa fare, perché il sentiero ha una determinata caratteristica, quindi deve avere una larghezza abbastanza adeguata, ci esponiamo comunque ad un rischio. È facile salire, poi diventa molto molto difficile la discesa e qui si hanno i primi problemi e molti interventi in questi giorni li facciamo a favore di questo tipo di attività, quindi chiediamo di avere una particolare attenzione a non frequentare i luoghi dove non siamo abituati a soggiornare, no? Quindi facciamo attenzione alla movimentazione con questo tipo di attrezzatura e fatevi spiegare molto bene da chi ve la dà a noleggio, perché diventa fondamentale capire come va utilizzata e quali sono le manovre essenziali per poter utilizzare quel tipo di bicicletta e bike in sicurezza. Ecco, come affrontare la montagna con la famiglia? Perché sono molte le famiglie, no, che approfittano di queste giornate di festa per trascorrere delle ore al fresco in montagna, portando con sé magari i più piccoli, i bambini. Quindi anche in questo caso bisogna avere delle accortezze particolari, no? Diciamo che l'accortezza principale è che quando andiamo con la nostra famiglia intanto è spiegare a tutti i componenti della famiglia dove ci troviamo. Non lo deve sapere solamente il capogita dove ci troviamo, ma tutti i componenti della famiglia devono sapere in che area si trovano e qual è il sentiero che stanno percorrendo. Perché diventa fondamentale laddove il capofamiglia abbia un malore, gli altri componenti del gruppo devono sapere dove si trovano e il sentiero che stanno facendo. Con i bambini chiediamo di fare gite molto brevi, quindi non superare i 600-700 metri di dislivello, specialmente con i più piccoli, e farlo il primo mattino.
per poi arrivare al rifugio verso l'ora di pranzo, pranzare e poi rientrare il primo pomeriggio, anche qui per limitare l'esposizione a rischio in caso di temporale. I bambini si devono divertire, quindi non dobbiamo fargli percorrere un tracciato molto lungo, specialmente con queste temperature di questi giorni che sono molto calde. E soprattutto facciamo integrare i liquidi ai nostri familiari e anche a noi stessi. Ogni 20-25 minuti dovremo fare dei piccoli sorsi d'acqua e ogni tanto mangiare un cibo abbastanza energetico che ci possa sostenere durante tutta la gita. Queste sono le accortezze un po' principali che dobbiamo adottare in caso di escursioni in montagna. Ecco, spesso bisogna anche fare un po' di autocritica, no, Baratin, cercare di analizzare bene anche quelle che sono le proprie capacità e i propri limiti, perché molto spesso ci sono delle persone che affrontano delle gite, delle escursioni che poi sono superiori a quelle che sono le proprie capacità fisiche e quindi a metà dell'opera si trovano in grossa difficoltà, no? Sì, questo è un aspetto molto importante, capire qual è la gita che può essere vestita su di noi. Calcolate che mediamente ogni ora percorriamo circa 300 metri di dislivello e facciamo uno sviluppo di 2 km e mezzo in montagna, no? Quindi capite che se trovate una traccia di uno skyrunner in rete che ha fatto 1000 metri di dislivello in un'ora e mezza, per una persona normale quella traccia si trasforma in una giornata di cammino. Quindi fate attenzione al materiale che trovate in rete e alle indicazioni che troviamo nei social e nelle indicazioni che ci può dare qualche amico. Calcolate mediamente 200-300 metri di dislivello ogni ora in salita e quindi se facciamo una gita, come detto prima, di 600 metri con i bambini ci mettiamo 2 ore e mezza, 3, arriviamo al rifugio, mangiamo e poi rientro, sono altre 2 ore. Capite che la giornata se n'è andata, no? E quindi tariamo le gite su queste misure. Poi lo skyrunner, la persona allenata, può comunque compiere delle gite abbastanza importanti, anche una mattinata possono fare 2-3 mila metri di gita. È chiaro, ma bisogna avere naturalmente le capacità e la preparazione fisica adeguata, anche per chi resta periodi un po' più lunghi in montagna, no? Cercare di scaglionare man mano che si acquisisce un po' più di allenamento, affrontare delle gite più impegnative, non partire subito magari presi dall'entusiasmo e dalla voglia di vedere queste belle montagne con le escursioni più impegnative. Specialmente con queste temperature che vediamo sono molto alte, arriviamo anche camminando poi sotto il sole, tutto si amplifica e quindi non possiamo pretendere di camminare 2-3 ore sotto il sole senza protezione e senza essere idratati in modo corretto, no? Quindi fate molta attenzione alla movimentazione, scegliete dei sentieri dove magari riuscite a camminare all'interno del bosco per la maggior parte del tracciato, quindi rimanendo anche protetti dall'irraggiamento diretto del sole, che in queste giornate si sente particolarmente che diventa importante e quindi ci fa fare una fatica maggiore rispetto a normale camminata in una giornata dove il sole non irradia direttamente. Quindi fate molta attenzione a questo particolare che non è da sottovalutare assolutamente. Certo, Baratin, io la ringrazio davvero per questo collegamento, le auguro naturalmente un buon lavoro, come auguro naturalmente delle buone passeggiate a tutti coloro che hanno intenzione di frequentare le nostre bellissime montagne. Buona domenica Alex Baratin, delegato del Soccorso Alpino di Belluno. Grazie. Grazie mille, un saluto. Noi ora ritorniamo al mare, ritorniamo sul litorale per parlare di sicurezza perché il comune di Jesolo ha dato il via ad un nuovo provvedimento per evitare le risse e i vandalismi che si sono verificati purtroppo nelle ultime settimane nella località balneare. A Jesolo parte un nuovo servizio per garantire che la movida in una delle località balneari più frequentate dell'Adriatico si svolga senza risse o atti di vandalismo. Dando esecuzione ad un progetto avviato durante la precedente amministrazione, il comune guidato dal neosindaco Christopher De Zotti dà il via ad una nuova iniziativa di controllo del territorio. Da ieri sono presenti una decina di steward che arriveranno fino a un numero di 20 nei prossimi giorni, che saranno
operativi nella zona centrale di Piazza Mazzini, nell'Arenile e sulla piazza dalle 23 alle 5 del mattino per andare a fare informazione e prevenzione rispetto ai comportamenti da tenere e a un divertimento civile. Tra i centri con la vita notturna più vivace e che soprattutto esercitano una forte attrattiva verso i più giovani, Jesolo ha vissuto fenomeni di degrado e violenza nelle ore notturne, il cui contrasto è ai primi posti nell'agenda dell'amministrazione. Questo ci permette di supportare l'attività delle forze dell'ordine, della polizia locale che sono già operative per garantire la sicurezza. Noi vogliamo dare un messaggio molto chiaro, ovvero che Jesolo è una città sicura e resta una città sicura. Ci sono dei comportamenti che purtroppo accadono in tutte le città molto frequentate, ma che sono circoscritti e che vogliamo affrontare in maniera chiara e decisa. Se spesso certi comportamenti sopra le righe sono causati dall'abuso di alcolici, a Jesolo si è stretto anche una sorta di patto tra pubblici esercizi e magistrati per promuovere il rispetto delle norme e l'adozione di buone pratiche tra ragazzi e gestori di locali. Con Ascom, FIPE, SILB e l'Associazione Nazionale Magistrati ha presentato il progetto Bevi responsabilmente, che va a supportare un messaggio di divertimento sano e responsabile. Nei prossimi giorni l'amministrazione comunale andrà anche ad approvare alcuni provvedimenti che vanno nella direzione di rafforzare ancora di più la sicurezza percepita e andare a limitare i fenomeni di disturbo della quiete pubblica, di risse e che possono rovinare le vacanze. Restiamo sul litorale per parlare di sicurezza in spiaggia con l'esercitazione notturna che è stata organizzata dall'ULS 4 anche per sensibilizzare i turisti sui pericoli che si possono vivere in vacanza. Una maxi esercitazione di salvataggio in spiaggia al calar del sole di fronte ad una platea di turisti che ne ha potuto seguire le varie fasi anche attraverso descrizioni in lingue diverse per gli stranieri. E così a Jesolo l'ULS 4 non solo ha testato l'efficienza dei mezzi e del personale di soccorso, ma ha anche reso l'esercitazione un'operazione di sensibilizzazione. Abbiamo simulato un primo soccorso di 2 ragazzi che si tuffano dal pontile, è uno degli eventi che purtroppo ancora succedono nelle nostre spiagge, quindi queste esercitazioni che simulano praticamente la realtà sono non solo a scopo informativo ma anche a scopo educativo nei confronti di tutti quei ragazzi, quelle persone che magari si mettono in situazione di pericolo, di rischio durante la vacanza. Il caso scelto per l'esercitazione è drammatico quanto possibile. 2 ragazzi si tuffano da un pontile, uno si lesiona la spina dorsale dopo aver picchiato la testa sul fondale e l'altro rischia di annegare per salvarlo. Dopo l'allarme intervengono nell'ordine i bagnini di salvataggio, 2 equipaggi del 118 e, valutate le condizioni fisiche dei feriti, anche l'elisoccorso. Il tempo è il signore nell'attività del soccorso. Abbiamo visto che in neanche 30 minuti, 25 minuti si sono mossi 6 bagnini all'interno della spiaggia con le moto d'acqua, sono arrivati i mezzi di terra con i quad e le ambulanze e successivamente l'elisoccorso. Dai bagnini alla capitaneria di porto al personale sanitario, l'esercitazione ha dimostrato la fondamentale importanza del lavoro di squadra nel garantire con efficacia il pronto intervento in situazioni critiche. Dopo l'esercitazione in spiaggia, Piazza Carducci ha ospitato lezioni di pratiche salvavita e sono stati effettuati screening gratuiti. Serate analoghe verranno replicate anche in altre località balneari del Veneto orientale. Ed era questo l'ultimo servizio per questa prima edizione dei nostri telegiornali. Io vi ringrazio per essere stati con noi. Come sempre ci salutiamo con un'occhiata alle previsioni del tempo per le prossime ore con il nostro meteo. Arrivederci, buona domenica. Donadel Sunplast fornisce ed installa tende e coperture tecniche, avvolgibili, serramenti in PVC e in alluminio, porte da interni. Benvenuti al meteo. L'alta pressione africana non molla la presa e arroventa l'Italia. Sul nostro territorio tanto caldo e poche piogge, più che altro in montagna. Vediamo il dettaglio di domenica 3 luglio. Sul Veneto la giornata festiva sarà caratterizzata, come vediamo, dalla presenza del sole. Il cielo sarà sgombro da nubi. Sulle zone montane sviluppo di cumuli che potranno essere associati a rovesci o locali temporali, specie sulle Dolomiti. Clima afoso con temperature minime tra 16 e 24 gradi, massime invece comprese tra i 30 e i 36 gradi.
Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso sarà soleggiato e anche in questo caso sui monti il cielo potrà essere nuvoloso e non si esclude qualche isolato rovescio temporalesco. Temperature minime tra 20 e 25 gradi, massime sui 32-34 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove avremo poche novità. Sarà soleggiato con qualche annuvolamento pomeridiano associato a rovesci e temporali sparsi. Temperature minime intorno ai 19-20 gradi, massime sui 34-35 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Donadel Sunplast vi aspetta nello showroom di Farra di Soligo, dove troverete le giuste risposte alle vostre esigenze di arredo esterno.